Pace, shalom a tutti. Sono tornata per leggere Vangelo di Luca, capitolo 6. Che Dio ti aiuta a capire, che Dio vi benedica, tutti insieme con Gesù Cristo. Amen, amen, amen. Leggiamo la prima parte, Luca 6, Vangelo secondo Luca. Un giorno di sabato passava attraverso campi di grano e i suoi discepoli coglievano e mangiavano le spighe, sfregandole con le mani. Alcuni farisei dissero, sempre i farisei, sempre, ma in questi tempi anche ci sono molti farisei. Questa época que nós viviamo, ci sono molti farisei in chiesa. Ma quelli farisei lì non doveva estar di riposo, di sabato. Sì, loro doveva estar di riposo in giorno di sabato. Ma anche di sabato, loro andava indietro a Gesù a vedere tutto quello che Gesù faceva con i discepoli. I farisei sono così, sono religiosi. Exige da te, ma non fa. I farisei, quelli che exigevano che predicava che doveva obbedire la Torah, doveva obbedire la legge di Mosè, doveva obbedire, fare delle feste, osservare le tradizioni. Ma loro, di sabato, cosa stava facendo dentro a Gesù e i suoi discepoli? Guarda cosa está escrito. Alcuni farisei dissero, perché fate ciò che non è permesso di sabato? Sì, ma e perché loro erano lì? Perché loro non erano nel Tempio di Gerusalemme? Perché quel posto che Gesù e i discepoli stavano non erano in Gerusalemme, non erano nel Tempio. È dove c'era grano, in campi. I farisei dovevano stare nel Tempio di Gerusalemme, era di sabato, loro dovevano stare lì. E perché stava in campi, nei campi di grano, era sabato. Cosa stava facendo lì? Osservando tutto quello che Gesù faceva per dopo dire, stai sbagliando. É così sono i farisei. Ma guarda che noi abbiamo molti farisei in chiesa in questa epoca, in questi tempi. Andiamo a leggere la parola di Dio, perché l'importante è la parola di Dio. Non è quelli che i farisei dicono, è quello che la Bibbia dice, quello che il Vangelo dice. Il Vangelo di Gesù è la cosa più importante per noi.
Se tu não ama como a coisa mais importante o evangelho de Jesus, allora não sei cristiano. Não sei um vero cristiano. Se não ama de cuore o evangelho de Jesus. Não sia religioso. Io sono credente, io sono protestante, io sono cattolico, protestante, evangélico. Mas ama Jesus, ama o evangelho de Jesus, ou é como fariseu? Vem com nós, Jesus te ajuda. Te ajuda. E poi Jesus rispose: allora non avete mai letto ciò che fece Davide quando ebbe fame? Lui e suoi compagni, como entrou nella casa di Dio, prese i pani dell'offerta. Non si poteva mangiare il pane dell'offerta. Offerta di mangiare, non è offerta di soldi, perché in questo tempo si parla di offerta, pensa subito soldi. No, non soldi, è offerta di mangiare, di cibo. Ok? E aveva quelli pani che erano offerta di mangiare che i sacerdoti offriva a Dio. Appena il sacerdote poteva mangiare, era un pane santo. Ma Davide è arrivato lì con fame, insieme ai seguaci di Davide, che neanche era ebrei, quelli seguaci di Davide. Molti di loro neanche erano ebrei. Molti erano pagani. Ma quando Davide arriva com fame, i sacerdoti hanno capito che doveva dar cibo a Davide. Dio, il nostro Dio, non è, non lo so, si dice così in italiano, è legalisti. Noi parliamo, Dio non è legalista. I farisei erano legalisti, ma loro non osservavano la legge. Peggiore ancora. Perché di sabato erano nei campi indietro a Gesù e i suoi discepoli. E poi Gesù ha detto: ricorda di Davide. Perché Gesù ha parlato di Davide? Perché Gesù è di molto più importante di che Davide. Gesù Cristo è il figlio di Dio eterno. Molto più importante che Davide. E Davide ha mangiato quelli pani e anche ha dato l'uomo che era insieme a lui. E dice: mangiò e ne diede ai suoi compagni, quelli compagni di Davide, la maggior parte forse pagani, perché Davide andava via da re Saulo. Ok? Che quelli re Saulo voleva uccidere Davide.
E così está escrito: sebbene non fosse lecito mangiarli, sino ai soli sacerdoti. E diceva loro: il figlio dell'uomo è signore del sabato. I religiosi dicono: non puoi fare questo, non puoi fare quello. No, noi non possiamo peccare. Noi non possiamo rubare, aver peccato sessuale. Fare del mal al prossimo. Non possiamo. Ma se há fame, puoi mangiare. Se tu fai un digiuno è un'altra cosa. Ma una cosa è fare dei digiuni, altra cosa è aver fame e non aver tipo per mangiare. Il nostro Dio non vuole che tu viva senza cibo. Ci sono molte persone nel mondo che vivono senza cibo. Ma questa non è la volontà di Dio. Ci sono molti che muoiono senza cibo. Andiamo avanti. E está escrito che quelli pani doveva mangiare solo i sacerdoti, ma lì i sacerdoti ha sentito in cuore suo di dar cibo a Davide e ai compagni di Davide. E diceva loro: il figlio dell'uomo è signor del sabato. Se Davide ha potuto mangiare un cibo che non era per lui, e anche i suoi compagni, perché i discepoli di Gesù non potevano mangiare le spighe di sabato? È questo che il Signore sta dicendo. Perché Gesù è il dono di sabato. Se Gesù ha lasciato che loro mangiavano lì nei campi di sabato, perché non era peccato. Amen? Andiamo a leggere. Un altro sabato, aveva abbastanza sabato. Ogni sabato aveva una guarigione. Perché di sabato Gesù andava nelle sinagoghe, nel tempio. Gesù andava di sabato. Di più volte in sinagoghe, a volte nel tempio, ma la maggior parte in sinagoghe. E mentre Gesù era nelle sinagoghe di sabato, guariva le persone. Amen, glória a Dio. Un altro sabato ele entrou nella sinagoga e si mise a insegnare. Ora c'era lá um uomo che aveva la mano destra inaridita. Gli scribi e i farisei lo osservavano per vedere se lo guariva di sabato. Ma sabato è un giorno per riposo.
Ma per i farisei non aveva riposo, perché loro stavano occupati in osservare Gesù. Ci sono delle persone che cura della vita di altri, vivono a osservare la vita di altri, ma non osserva la propria vita. Ci sono delle persone che parlano male della vita di altri, di cosa altri fanno, ma quello fa quello, ma quello fa... ma non guarda cosa lui proprio fa. Così ai farisei. Ah, non mi piace quello, non sono di accordo con quello, io penso che quello non è certo, ma non guarda a si proprio. Sono i farisei. Dopo anno 1500 è nato una nuova religione di farisei. Fino ad oggi, 500 anni di religione di farisei. Guarda lo sbaglio dell'altro, ma non guarda il suo proprio sbaglio. Andiamo avanti, vieni con noi, Gesù, alleluia, santo è il tuo nome. I farisei lo osservavano per vedere se il guariva di sabato, allo scopo di trovare un capo di accusa contro di lui. Ma Gesù era a conoscenza dei loro pensieri. Per Gesù tu non hai bisogno di parlare, lui conosce il tuo cuore. Gesù sa tutto quello che tu pensa quando tu guardi un'altra persona. Ma Gesù era a conoscenza dei loro pensieri e disse all'uomo che aveva la mano inaridita: alzati. Gesù non aveva paura di quelli farisei. Ah, ma devi rispettare. È loro che dovevano rispettare Gesù, perché Gesù è Dio. Amen. Ci sono delle persone che non parlano la verità, non predica il Vangelo di Gesù, non, perché devo rispettare quelli. Ma Gesù è andato lì, sabe cosa Gesù ha fatto? Ha guarito quella persona. Perché Gesù non sta prigioniero ai religiosi. Amen, glória a Dio, alleluia, vieni con noi Gesù, ti libera dalle religiose. Ma Gesù era a conoscenza dei loro pensieri e disse all'uomo che aveva la mano inaridita: alzati e mettiti nel mezzo. L'uomo, alzandosi, si mise nel punto indicato. Poi Gesù disse loro: domando a voi, è lecito in giorno di sabato fare del bene o fare del male? Salvare una vita o perderla? Cosa dobbiamo fare di sabato? Guarire come Gesù guariva ou essere come i farisei? Sempre osservando gli altri, ma non osservava a loro proprio. Vieni con noi, Gesù. E Gesù disse:
e volgendo tutto intorno lo sguardo su di loro, disse all'uomo: stendi la mano. Ele lo fece e la mano guarì. Ma essi furono pieni di rabbia. I farisei sono così, sono pieni di rabbia. Se loro non sono di accordo con te, allora sono pieni di rabbia. Perché la mia chiesa è la vera, perché la mia dottrina è la vera, perché noi siamo i veri credenti, perché questo è farisei, sono farisei. Guarda i difetti dell'altro, ma non guarda i propri. Io guardo su Facebook, su internet in generale, tanti protestanti che in peccato sessuale, che non hanno una vita santa con Dio, che parlano delle bugie, ma giudica i cattolici. Giudicano, perché i cattolici sono così, ma loro, molti di loro non stanno in santità. Mas tens que tu stia in santità. Tu non fu chiamato da Gesù per parlare male del cattolici. Andiamo avanti. Amen? Preghiamo il Vangelo di Gesù. È questo che ci libera. È il Vangelo di Gesù. Non è se io sono di accordo o no. Io non sono di accordo con lui. Io non sono di accordo con lei. Ma che importa? Che importa è che dobbiamo predicare il Vangelo di Gesù, come Gesù predicava, cosa Gesù predicava. Questo che importa. Quello che lui o lei fa, a me non importa, lascia stare. Andiamo a predicare il Vangelo di Gesù Cristo. Amen, amen, amen. Vieni con noi, Signore. Amen. E Gesù ha detto all'uomo: stendi la mano. Ele lo fece e la mano guarì. Ma essi furono pieni di rabbia e discutevano fra di loro. Se conosci qualcun credente evangelico protestante che vivono con rabbia, che vivono osservando cosa i cattolici fanno, ma cosa il Papa fa, ma cosa il Petri fa, ma loro sono idolatri, ma questo non aiuta loro. Questo non è santità, questo non è estar facendo la volontà di Gesù Cristo. Perché se tu non mostrare l'amore, come Gesù ha detto, allora non sei cristiano. A volte le persone sono idolatre di si proprio. Le persone ama a si proprio. Il idolo sta nel cuore. Ci sono dei idoli visibili, ci sono degli idoli visibili e ci sono degli idoli invisibili.
Molte persone hanno un idolo invisibile nel cuore, ma Dio sa che c'è. Andiamo a leggere. Su quelli che avrebbero potuto fare a Gesù. In quei giorni Gesù se ne andò sulla montagna a pregare. Dove Gesù aveva un po' di pace, su montagna a pregare. E passò la notte in orazione, preghiera. Amen, amen. Anche c'è questa parola orazione. Orazione, preghiera. Noi parliamo in portoghese oração. Sulla montagna a pregare e passò la notte in orazione. Quando fu giorno, chiamò a sé i suoi discepoli e ne scelse 12. Scelse 12, ai quali diede il nome di apostoli. In verità la parola apostoli significa inviato. È perché Gesù è inviato i suoi discepoli. E la parola inviato dal greco apostoli. Simone, che chiamò anche Pietro, Andrea suo fratello, Giacomo, Giovanni, Filippo, Bartolomeo, Matteo, Tommaso, Giacomo de Alfeo, Simone, soprannominato Zelota, Giuda di Giacomo e Giuda Iscariote, che fu il traditore. Sempre osserviamo che aveva 2 Giacomo, 2 Giuda tra i discepoli di Gesù. Disceso con loro, si fermò in un luogo pianeggiante. C'era gran folla di suoi discepoli e gran moltitudine di gente da tutta la Giudea, da Gerusalemme e dal litorale di Tiro e di Sidone, che erano venuti per ascoltare e essere guariti dalle loro malattie. Anche quelli che erano tormentati da spiriti immondi venivano guariti. Ci sono delle persone che hanno una malattia nel corpo e ci sono delle persone che c'è la malattia in testa. Ma tutte queste cose non vengono da Dio. Viene dal peccato, viene dagli spiriti immondi. Venivano guariti, ma queste persone erano guarite. Stensi che la malattia era per conto di peccato, stensi che quella persona era una persona con spiriti immondi, tormentati dai spiriti immondi, veniva da Gesù e era guarito.
Amen. Amen. Quello era il vero Evangelo che Gesù predicava. Il vero Evangelo c'è guarigione, liberazione, miracoli. Questo ci manca, quest'epoca, questo tempo. Ci sono delle chiese che neanche credono nel battesimo dello Spirito Santo. Ci sono delle chiese che neanche credono nel dono dello Spirito Santo. E dicono che c'è il meglio Vangelo. Ma dire è una cosa, fare è un'altra molto diversa. E tutta la folla cercava di toccarlo perché da lui usciva una forza che sanava tutti. Amen, Gesù. Tocca in noi, Signore, perché abbiamo questa forza che sana, Signore, Gesù Cristo, nostro caro. La folla cercava di toccarlo perché da lui usciva una forza che sanava tutti. Da Gesù uscì una forza che sana tutti. E noi bisogniamo di questa forza di Gesù. Tu devi fidare di Gesù, non fidare dell'uomo, fida da Gesù. Vieni con noi, Signore, aiutaci. Alzati gli occhi verso i suoi discepoli. Gesù diceva: beati voi poveri. Beati voi poveri. Ma oggi dicono, alcune chiese dicono che tutto deve essere ricco. Deve essere capo. Ma Gesù disse: beati voi poveri, perché vostro è il regno di Dio. Beati voi che ora avete fame, perché sarete saziati. Beati voi che ora piangete, perché riderete. Beati voi quando gli uomini vi odieranno, e quando vi metteranno al bando e vi insulteranno e respingeranno il vostro nome come scellerato a causa del figlio dell'uomo. Allegratevi in quel giorno e esultate, perché ecco la vostra ricompensa è grande nei cieli. Allo stesso modo, infatti, facevano i loro padri con i profeti. Ma guai a voi ricchi, perché avete già la vostra consolazione. Guai a voi che ora siete sazi. Ma guai a voi ricchi, perché avete già la vostra consolazione. La consolazione del ricco è la ricchezza. Questa è la consolazione del ricco. È la ricchezza, sono i beni materiali. La vita eterna con Gesù nel paradiso è la cosa più cara che esiste. Stare con Gesù, non c'è un'altra cosa meglio. Non vi ingannate con questo mondo, non vai dentro a ricchezza. Vivi in pace, credi che Gesù vi aiuti. Che cosa Gesù ha detto?
ma guai a voi ricchi, perché avete già la vostra consolazione. Guai a voi che ora siete sazi, perché avrete fame. Guai a voi che ora ridete, perché sarete afflitti e piangerete. Guai a quando tutti gli uomini diranno bene di voi. Grazie a Dio che molte persone non dicono bene da me. Molte persone. Perché? Perché se tu predica il Vangelo di Gesù, non le piacciono alle persone. Ma Gesù ha detto, guai a quanto tutti gli uomini diranno bene di voi. Le persone piacciono, mi piace che loro dicono bene da me. Ma Gesù dice, guai quando tutti gli uomini dicono bene di voi. Non vivere per ricevere ricompensa di questo mondo. Allora stesso modo, infatti, facevano i loro padri con i falsi profeti. E Gesù predicava agli ebrei. Loro padri sono quelli che hanno venuto prima di quel tempo. E Gesù parlava di quelli che amava il falso profeta. Ci sono delle persone che amano il falso profeta. Ci sono molte persone che seguono i falsi profeti. Perché i falsi profeti dicono, tu merita essere ricco, tu merita una giovane moglie, tu meriti una bella casa, tu meriti un bel viaggio, ma questi sono falsi profeti. E Gesù ha detto agli ebrei, su quelli ancestrali di loro, che gli piacevano i falsi profeti. Geremia, un profeta che ha sofferto molto, perché parlava la verità. Mentre fino da quando viene la Babilonia e porta tutto come schiavo, loro non credevano quello che Geremia predicava. Ma poi tutto quello che Geremia predicava ha successo con il popolo di Israele, di Gerusalemme. Prima la 10 tribù è colpita dai popoli della Siria. E poi gli ebrei di Gerusalemme, i giudei, sono portati a Babilonia come schiavi. Perché? Perché non credeva quello che Geremia predicava. Anche altri profeti come Geremia. Noi viviamo un tempo che le persone credono nella guerra, che credono nelle armi. E queste persone credono. Chi ha un missile più potente, chi ha
non lo so se disse bomba da voi. Tutto questo che sta succedendo in questo periodo di guerra. Le persone gli piacciono quelle che hanno dei poteri in questo mondo, che uccidono quando vogliono, che hanno la meglio tecnologia, hanno l'arma più potente. Questo piace alle persone, ma è un inganno, perché la Bibbia dice, quando dire pace, pace, c'è una distruzione. Io vi lascio alla prossima. Che Gesù viene con noi, che Gesù viene con tutti quelli che lo cercano. Che Gesù benedice tutti quelli che lo cercano. Cercate Gesù. Non è l'arma potente che ti salva è Gesù Cristo. Non è la nazione più potente che ti salva è Gesù Cristo. Chieda a Gesù aiuto. Di Lui viene la nostra salvezza, la nostra protezione, la nostra giustizia. E vi lascio pace, pace alla prossima, che Dio vi benedica. Tutti quelli che amano Gesù saranno benediti. Amen, amen. Pace, shalom.